Buongiorno Leandro Maggi, buongiorno da Taglio di Po, siamo con il responsabile regionale e nazionale anche di Plastic Free, Riccardo Mancin. Cosa avete fatto in questi 2 giorni, sabato e domenica intense, e cosa siete riusciti a coinvolgere, tra l'altro un sacco di volontari, non solo polesani? Allora, tutto è nato da un video che io ho realizzato personalmente scendendo su questo tratto di Argine barra Golena sul Po di Venezia, in località Buse di Pomela si chiamano, qui nella località nota perché comunque è teatro di abbandoni, ma un po' più avanti scendendo ho visto che c'era tantissima plastica. Allora ho fatto questo video, è diventato virale sui social, l'hanno condiviso in tantissimi perché si vedeva veramente una situazione devastante di plastica e rifiuti, soprattutto plastica, e quindi ho pensato di realizzare 2 eventi, non uno, 2 eventi di pulizia attaccati, quindi un intero weekend. E sono 2 eventi atipici perché solitamente noi facciamo un evento singolo e dura qualche ora, invece questo l'ho voluto fare a oltranza, per cui chi viene qua può raccogliere al mattino, può venire al pomeriggio, c'è un momento conviviale, quindi insomma ho cercato di creare le basi per far venire più gente possibile e sono venute tante persone da tante regioni, dal Friuli Venezia Giulia, dalla Lombardia, dall'Emilia Romagna, dal Trentino, quindi veramente una cosa strepitosa, anche da tutto il Veneto, da Vicenza, Padova, Treviso. Quanti volontari c'erano in questi 2 giorni? Tra l'altro adesso facciamo vedere anche le immagini dei tanti sacchi che avete raccolto. Quanta quintale di roba avete raccolto? E tra l'altro ci dicevi che non solo rifiuti abbandonati, ma anche purtroppo cose che arrivano dalle varie piene, e quindi archeologia di plastica, cose veramente antiche che purtroppo alla fine lo scaricabarile finisce sempre qua. Sì, la nostra è una zona disgraziata, bellissima ma disgraziata perché qua il Po porta praticamente tutti i rifiuti di tutto il nord e di tutti gli affluenti, quindi praticamente siamo alla fine del corso e tutto quello che purtroppo fa parte dell'inciviltà umana arriva e si deposita qua. Come hai detto tu, archeologia, perché abbiamo trovato resti di plastica e di rifiuti del 1950, del 60, quindi vecchissimi, sono decenni di piene del Po che ha depositato rifiuti, quindi anche datati, ma in generale si trova di tutto, quindi veramente non c'è limite alla nefandezza umana, oltre a quello che dalla strada buttano o depositano o sversano, abbandonano serialmente, perché purtroppo abbiamo anche chi lo fa anche con costanza e continuità. Comunque abbiamo recuperato solo ieri 250 sacchi, credo che oggi faremo altrettanto, quindi arriveremo probabilmente a 3-4 tonnellate minimo di rifiuti. Si parlava di fototrappole, com'è la situazione? Abbiamo parlato anche con i vari assessori, dicevano, anche già 2 anni fa dicevano che le fototrappole dovevano diventare attive, e adesso? La speranza è quella che nel 2024 diventino attive, c'è una bella collaborazione con l'amministrazione, stiamo spingendo anche noi perché, lo posso dire, siamo un po' stanchi di andare a recuperare nei soliti posti, quindi l'idea è quella che nel 2024 finalmente, grazie al contributo di cui parlava anche il dottor Marangoni, si possa arrivare veramente a installarle e a cominciare a sanzionare, cominciare a monitorare un po' di più, a controllare il territorio, perché questa è la base. Poi è chiaro che non è che così si risolve il problema, però intanto è un deterrente e si comincia ad agire un po' di più, un po' più concretamente. Poi noi volontari comunque continuiamo a fare la nostra parte come sempre. Ecco, ricordiamo che portare le immondizie in questo sistema c'è anche il penale, perché poi ci si dimentica che ci sono anche delle, non solo pecuniarie, perché fino a poco tempo fa con 30, 40, 50 euro se la cavavano con una multa, però adesso c'è finalmente il penale. C'è il penale e quindi stiamo parlando di una sanzione molto più pesante, e direi che quello che fa specie è che non si capisca che questo diventa un problema per tutti, cioè abbandonare un rifiuto non comporta risolvere un problema per se stessi, ma comporta crearne uno per tutti, quindi poi per se stessi si crea un problema perché se si viene beccati, quindi io spero vivamente che queste fototrappole diventino attive in quest'anno e noi, ripeto, continuiamo a fare queste azioni di sensibilizzazione, perché tutte le persone che sono venute qua, comprese anche quelle che erano già abituate a vedere problemi di rifiuti abbandonati, hanno visto una situazione che li ha scioccati, quindi è importante perché si apre l'occhio su un problema e si comincia a cambiare, l'approccio è questo, il cambiamento. Perfetto.